bravissima grazie non avere paura di cadere non fare nulla rilassare segno le gambe ti rilassi perfetto benissimo comodo comodo così bravo e pancia sopra molto bene io le gambe perfetto perfetto benissimo adesso una bella ispirazione e fuori l'aria perfetto allora piano piano mi fai una bella ispirazione fuori l'aria bravissima bella ispirazione e fuori continuiamo così bravissima bella profonda perfetto perfetto respiriamo un male perfetto perfetto buono una altra ispirazione fuori fuori ancora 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 bene bene in spira in spira e fuori in spira e fuori in spira e fuori in spira in spira in spira in spira inspira tra poco ti faccio spostare voto la testa da questa parte rilassa le spalle gira da quest'altro lato perfetto perfetto pancia sopra grazie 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 e fuori. Inspira, apnea, e fuori. Inspira, apnea, e fuori. Ok. Perfetto, pancia sulla. Grazie. Grazie. Grazie.